Ho visto con il grande? Con la macchina di adesso Eh, fai una cosa Guardami La reggiti eh Guardati qua No, no, è vero che le brattucce le fanno Guardati, guardati, guardati Guardati, guardati Guardati, guardati Guardati, guardati Guardati, guardati Guardati, guardati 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 Grazie a tutti. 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 Uno, due e tre. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti.